Ogni potere è un enigma. Ti può dare la luce o gettare nell'ombra. Ma ogni esistenza vissuta fino in fondo ha sempre un prezzo da pagare. Noi, noi, noi. Rocco Sifredi! Si sta lì per l'isolo senza cuore. Ma tu mi hai gradito? Solo chi ha il coraggio di accettare il rischio diventa padrone di se stesso e inizia una nuova vita. Grazie a tutti.